Brava, vai su Turrant, andiamo su Turrant, ragazzi Turrant, ma come si vola? Non lo facciamo passare Jingle bell, jingle bell Sì, ma Lara, Lara, tu non hai ancora visto la mia di poliziotta Sta parlando della live di ieri Che cosa? Della toppa della live di ieri No, non scrivere! Oh, ma chi è stato sto deficiente, maledetto Ma io ti sgrapco la barba Ma senti che bordello Ma senti che bordello che fa la Lara Ma sto maledetto Fatemi rientrare, come senti? Dove sei finita? Ma che cacchio ne so Ma come ha fatto a ucciderla, scusa? Ma chi è che l'ha uccise, scusa? È arrivato uno e l'ha uccisa Evidentemente è uno di quelli ricercati Si è fatta fede Poi è forte perché ha mirato a Lara Ha proprio mirato così Ha mirato a lei e poi è scappato Prima faccio straccio sto maledetto disgraziato Se lo becco guarda Ric Clau venite giù Vieni, vieni Ric Di qui Che ce ne andiamo a farci un giro Andiamo a recuperare Lara Eh infatti Veniamo noi a prenderti Lara Sì, brigatevi perché mi stanno insieme a prendere Sì, tanto poi torniamo al distretto qua Se quando arriva Comunque se li... Come faccio a uscire? Entrare? E poi come faccio a mettere E? Come faccio a uscire fuori con la testa? Eh amo? Eh, non ho sentito Come faccio a uscire con la testa? Eh, non mi ricordo Vi forse sparare o un destro o un sinistro Allora No, è uscita Ammazziamo tutti i cittadini Ma va bene Allora, io sto a T-Durant Oh, T-Durant Cosa vuoi sti guarda? Non mi ammazzano Attento che mi hai ammazzato Ehi, c'è Fermati, dove sono? Lara, dove sei? Io sono anch'io davanti a T-Durant No, forse ho visto la tua macchina Vieni fuori Ricca assassino Oh, anche tu ti sei messo le cicatrici, eh Bravo Devo riprendere anche manualità questa macchina Ho gambizzato una Voglio fare financia Lo facciamo ribaltare questo? Un in alto, sì In alto a sinistra No, che fai? Ci siamo ribaltati noi Ma dai Ma poi guida bene Che sto ammazzando un coso Sto ammazzando un coso Occhio che poi si ammassa una vicenda Occhio che Ricca è suicida È assassino, eh E anche Lara me lo ammazzano Ma che abbiamo ancora quella blu Che ci segue con la macchina blu Ma dov'è? Ma chi è? Dietro, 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 Ricca No, che ti ha spara se ti fa dietro Io sparo agli altri Guarda così Bullizzare la città Bullizzare la città Guarda, hai visto i morti Stai uccidendo tutti Hai visto i morti? Guarda questo Sai che c'è un gruppo di gente qua Sai che fai di rocciolette? Brava, vai su Turrant Andiamo su Turrant, ragazzi Turrant Ma come si vola? Non lo facciamo passare Muori, maledetto rap Muori male Jingle bell Jingle bell Buon Natale a tutti Tranquillo l'ho attento al muro No, io non c'ho più munizioni E ora andiamo a fare rifornimento Andiamo a fare rifornimento Non sono gratuita Allora, un distretto vicino C'ho il mitrazzone Attenzione, c'ho il mitrazzone Bucchiamogli le gomme A sto maledetto Ci insegue, ci insegue, ci insegue Ci spara No ragazzi, vi divertite troppo Con le missioni Ve lo giuro Le missioni saranno una bassurda Adesso allenatevi a mirare Che poi quando facciamo la missione Ma questo, che macchina c'hai? Cioè Cosa è successo? C'è una macchina da caffuzzo Guarda No, no, maledetto Ma sono morto io Ah no Come sei morto? Adesso, ma come guidi? Mi son buttato sul fianco Ma hai schiacciato Era una strategia Non vedi che è su lui Al contrario Porti a farmi fornimento Sto andando Sono qui Siamo tornati da Durant Durant, Durant Guarda che me scappa Non ti preoccupare signora Siamo poliziotti Non abbi paura Mi si fa bullizzare di fisico la gente Eh, non so che Ma si Mi sembra che colpo fisico Oh, granata Oddio Com'era la granata? La G? Io ho usato la rotola del mouse C'è un assassino Un killer bado Tutta la granata in tasca E si chiama facile Guarda come ho fatto rotolare il cadavere Non aver paura Ma allora Ma ti fa? Ha ucciso proprio Ha ucciso una civile No, ma che assassini Ma no Maria Ma cos'ha? C'è un vetro in frangibile? Scendi un po' Scendi un po' Noi bullizziamo i civili Siamo dei poliziotti corrotti Senta, guardi A me mi serve il suo Ma chi è? Chi è sto testa di pirla? Guarda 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 Lara ha fatto boom Boom baby Ha fatto boom Boom baby Eric è all'imicino Grazie a io Povera la Eccomi qua Ecco infatti Dio un po' Luca No dove vai? Oh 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 Darko Tu non sei normale Posso dire che non sei normale? Saliate in macchina Ma chi è davanti a posto mio? Eh la Claw Eh Tu sei dietro con Lara Si è messa in pole position Boom Ready Oh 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 Siamo già ready eh Tutti k No non siamo tutti ready Tutti k Tutti k Tutti k Premi la k Tutti k Non ce l'hai premuta eh Ok Manca solo Lara Lara fai k Lara prema la k Ok siamo ready Ok boom Missione Dove dove? Siamo in missione Siamo in missione Dobbiamo fare che cosa? Non ho capito Cosa dobbiamo fare? Complete Dobbiamo uccidere cinque nemici Mi sa Cinque Assisti cinque oggetti Dobbiamo difendere Ragazzi dobbiamo difendere Difendere Là? Lì ce l'ha E beh fermati Fermati È qua Moriremo tutti Moriremo tutti Ragazzi moriremo male Quindi difendiamo una sola Che macchina venghi Dobbiamo difendere Sapevatelo che moriremo Ma anche in modo brutto Come si corre un po' più velocemente Con shift Pronti che qua tra poco si riempirà Allora ragazzi Qui tra poco si riempirà Aspetta ma non abbiamo forza Non ci sono ancora nemici Perché se no mi segnava anche la squadra nemica Oddio Mi stanno sparando Mi stanno sparando Chi è che spara No mi stanno sparando me Sono morto Lei è morta Lei è morta Giù Si abbassa con ctl No dietro Nick L'ho ucciso Bravo l'ho ucciso L'ho ucciso subito T'ho vendicato Oddio c'è altra gente là Aspetta io rientro subito da Rick Non si tiene La coscia Ah Come facciamo Bisogna rientrare sempre da tu Ah no ci fa rientrare da mostro Eccoci Eccoci Dovete scegliere comunque il posto Dov'è? Di qua Di qua Di là Arrivo Vai Lara Ma che mi sa che stanno No Non ce l'hanno fatta qua Dov'è sono finiti? Come va? Boh io uno l'ho ucciso Una là in fondo Occhio Sì Vai Vai No gli ho dato io il colpo Hai fatto assist Oh occhio Un pacchettino di Natale Sì Ne ho ucciso un altro Vai Oh da quando sono Dovevi sparare Come ci si abbassa Come ci si abbassa Con cd3l Eh vabbè Poi è più difficile di così C'è già gioca Io ho preso i soldi di quello Quindi poi posso Mi faccio un po' di soldi Abbiamo uccisi due di cinque Dovemo ucciderne cinque Due volte abbiamo uccisi Io non ho ucciso Con F Bravo Bravo Ma mi sembra che poi i soldi Dev'ano consegnati Oh ragazzi Dove dove Cazzo ho buttato una granata Vicino a me Ma dove dove Va per spondare la macchina Arriva arriva Da dove ero io No Lara non muori Guarda che è qua dietro L'ho visto l'ho visto Me lo stavo colpendo io prima Era meglio che rimanevo in macchina Lo sapevo io No come dove dietro Dove sei dove eri Davanti Non vi preoccupate Sto arrivando Vi salverò Vi salverò io Venite che sono da solo Clocklo se tu ti fai vedere il nudo Quello se ti distrae Eh certo Vabbè però Io dovrei distrarre il nemico Capito? No non ce l'ho fatta Da solo Venite a aiutarmi No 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 Maledetto No Che maledetto Dov'è il punto A Mi sa che ormai Ma i pacchi sono ancora lì eh Ci sono i miei pacchi lì ancora Noo Ma non è possibile dai Oh io sono lontanissimo Arrivo Eh siamo tutti un po' lontani eh Ma che lo sta aprendo eh Eh lo so La A mi sa che è andata Andiamo sulla C Dov'è la C È di là Come l'ha andata a voi dentro? Si è andata a 40 metri a piedi Eh Regà Cioè Non me ne è già la pompa a me eh Dai dai manca poco Oh oh Lì c'è quello con l'altro eh Leva Ma cosa mi spari a me? Ma chi è che mi spari a me? Ma chi è che mi spari a me? Ma dai ma sono andata giù come una Proprio come un pupazzo di pezza Ma non si può Ma io ne luce Ma io sono veramente lontano Mi sono perso ragazzi Da qui è vicina però Ma io mando tutti in galera Rick mi sta allontanando Eh mi sono perso Mi sta arrivando Ma dai Io ho sparato 300 300 ore che gli sparavo Devo prendere il cecchinazzo io qua Va che sono in macchina eh Si stanno caricando Stanno caricando Tanto dobbiamo andare alla C La C Siamo abbastanza vivi Eh alla C erano E si stavano caricando Alla C Cos'è il tempo? Forse ce l'abbiamo fatta Cosa è questo tempo? Cosa è questo rumore di tempo? Non lo so Oh l'ho trovato Ce l'abbiamo fatta comunque eh Ce l'abbiamo fatta? Ce l'abbiamo fatta? Ce l'abbiamo vinto? Abbiamo vinto? Sì Oh oh Vittoria Oh score 786 Andiamo al punto più vicino Qual è? Oh ma chi è che mi sta sparando? Cioè vabbè ma mi avete uscito No Iniziamo bene Sono solo due punti e sono vicini eh È un po' lontana Devi andare a proseguire dritto Adesso mi viene a rimorchiare Io mi fermo qui Ah Prenda una macchina Lara Lara faccia vedere le sue doti di automobilista Prendi una macchina Prendi una macchina È lontanissimo Prendilo sotto Cos'è spara Spara dietro Mi scusi mi serve una sua cosa nuova Grazie Grazie Ma c'è un'altra È quella di prima Oh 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 andati La macchina no cambia macchina Come cambia macchina? Non cambia macchina Questa è da due Vai Rick scegli una macchina Ho investito anche un piedone Un piedone? Che era un hobbit Lara vatti a vedere poi sta scena perché Mi giuro È vero che è bello sto gioco Fa morire eh È troppo bello a PB Madonna che volo che abbiamo fatto Siamo arrivati praticamente volando Vi sto raggiungendo Attenzione Resistenti Aspettami Ma dove sei? Aspettami Su qui Oh oh l'ha investito Ti metto sotto Ti metto Si Mi è ucciso Oh andate sulla C Sulla C ragazzi Porca miseria E io sono a 100 metri Lo stavo ammazzando Spara spara Lì Davanti a te Sparate Davanti a te Come damose Come damose Come lo faccio sotto Quello male di vento Sto raggiungendo Gloflop Uccidetelo Sulla C Dove mi stai portando Dove mi stai portando Ma che ne so Io so Andando Sali qua Non puoi No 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 Mi hai investito Ne ho ucciso uno Ne ho ucciso uno Io dammazzita No Lara Tutta la mia fatica Per andare fino a lì Oddio Ma dove era sopra Non l'ho visto So Con la manina E' morto il mio Scusami Gloflop Non l'ho fatto apposta Non sapevo dove era il freno Non sapeva dove era Maledetta Maledetta Ma dove hai preso la patente Lara Jingle bell Jingle bell Ok Quindi adesso Eh io sto andando sulla E Che non ho ben capito Dov'è Però vabbè Non vedi che bella macchina Spottiva Ecco Questo non lo ammazza Oh io l'ho vista in macchina Io l'ho sentito scendere da una macchina Mi devo fregare un maggio vino Qualcosa Mi hanno ucciso Mi hanno ucciso Martacci stracci Allora sulla F ce n'è uno E vediamo se riesco uccidolo Aspettiamo Lo facciamo un piscolo Un casino Eh lo so ma io sto difendendo Quindi Tanto ci avrei tempo Prima che arrivino anche gli altri Guarda che arriva un altro Guarda dove Dove sei te Arriva da di lì No Aspettatemi Aspettatemi Chi è quello col furgone Che sta andando via Rick Guarda eh Guarda che roba Bellissima No Lara Sto qua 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 Ammazzatelo Ammazzatelo Ammazzalo Dai che sta caricando Ammazzatelo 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 Si l'ha ammazzato lei E io chi era qua Fermati Fermati Aspetta che arrivo Oh mio dio Fermi Ammazzalo Ammazzalo Che storia ragazzi Dai No Questo torna indietro Attenzione Sto tornando indietro Macchina verde e nera Attenzione È un maledetto È un maledetto Aiuto a questo lato Non lo prendo C'è andato col furgo Vai addosso Guarda che uno è entrato qua dentro Oddio Oh Furgone Non ho più munizioni Oddio Attenzione Scendi Attenzione No Io ci avevo sdraiato No Il furgone Il furgone Scendiamo Spara col furgone Così li uccisi tutti e due Oh Qualcuno mi dia Colpertura Io Ma io non so dove siede Ragazzi Vai Uno Io mi sono sacrificata Per aiutarti Amo Vai due Manca uno Guarda che io trovo la colonna Oh vecchi di brutto 500 metri Non è possibile Ci sono le scalette qua Oh ce la fai Ce la fai Ce la fai Oh mio Dio Oh che andiamo regà Andiamo Dai Ce la fai Mi sparano Perfetto Cioè Farsi sparare da uno in mutande Non se può Non se può Siamo morti tutti e tre Siamo morti tutti e tre Perché non riuscivamo a salire sulle scale Dai Ho lanciato su una bomba e non è morto Sì siamo tutti sbirri Che deprimezza Siamo tutti nabbi Altro che tutti sbirri Siamo fatti sparare da uno in mutande Anch'io sto scassionando di qua Beh almeno ci raggruppiamo Con la storia che siamo morti tutti quanti Ci siamo raggruppati Come ho fatto Che sei fatto Le ho fregato il posto teletrasportandomi Questa missione è andata Aspetta Dobbiamo andare alla G là in fondo Vado alla G No guarda A me che ci ha sparato Veramente L'ho smutandato Non mi ha fatto Che no eh Oddio Hai ammazzato Assassino Assassino Ma si sposti lei Ah mi sposto che sono Ma si levi maledetto Con sta cadillac del 1400 Vadi via Vadi via Hai spaccato Siamo arrivati Siamo arrivati La città è nostra Via Adesso prendiamo qua E ci ammazzano di brutto Dove sono? Punti strategici dentro il cassonetto L'arco è dentro il cassonetto Quindi abbiamo un altro punto Ragazzi Mi salvo io Mi salvo io Li investo tutti Per illi Ma i mortacci Sono saltati No no ma Mi rendete L'ho uccisa L'ho uccisa Ti ho uccisa Ti ho uccisa Ti ho uccisa Sì Ti ho uccisa Sì Sì E ora gioco col tuo cadavere E ora gioco col tuo cadavere Guarda L'ho uccisa L'ho uccisa Che bello Guardala Guardala Se capiti qua in zona Mi prendi Cosa ti prendo? È andato quello Ok che è ucciso Ok che quello lì E con lo sciopone Messo meglio Avrà tutti i buff Più potenti Vai vai spara la macchina Spara la macchina Sto sparando a lui È morto È morto L'ho ucciso Attenzione Guarda che c'è un altro Stramo c'è un altro Ce l'ho smutando L'ho laggiù Lo vedo Ah ma adesso Mi vendico brutto Smutandato Mi vendico brutto Stronzo Jingle bell Jingle bell Oh loro arriveranno in macchina Quindi attenzione Guarda te se stai imbecino Dalla posteggiare qua davanti Meglio Meglio Ma poi non ho capito loro Quanti sono in tre Sì Sì Eh fai molire Zawa Eh tanto non va Se vado oltre Ci sono Li vedo E allora andiamo Nell'altro punto Arriva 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 La tizia Occhio Oh oh Ah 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 Mi piace al cecchino Che c'è Non è che a me è matta Abbiamo preso Oh l'ho preso Però te hai detto Zero a me mi ha dato un po' di più E ancora vivo Mi dà che ce le ho le granate Ma non me le fa a mettere Ma abbiamo davvero ucciso il ricercato A quanto pare Non ci posso credere Abbiamo ucciso il ricercato Dai Cosa come starà messagliato Ho preso le paulature Da lancia granate No le granate Dai qualcuno faccia Guardate va Che roba Dove vai vieni Devi far vedere anche gli altri Come funziona Guarda va Contro nel culo di Rick No Che brutta cosa Ti sei girato aiuto Ecco il pacco Darko ha preso il pacco O se no andiamo tutti su Andiamo tutti Oh oh ci sono i nemici Ragazzi ci sono i nemici Rick conviene che porti la macchina Dove ti dice di portarla Portala dove ti dice di portarla Non lo so Mi dice di Ah no devo scendere Chi guida Vai tu Darko Vai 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 Non lo sta dicendo dove devo andare Adesso vediamo se te lo dice Quando ho preso anche questa Stage complita Darko ma non Doviamo andare là A F Andiamo da F Oddio Guarda guarda Allora I nostri nemici Sono anche Va che drift Anche i nostri Sono alti pure questi Non so perché ci continua a mettere Contro criminali alti Olè Quindi Attenzione Aiuto mi stanno sparando Però un salto potevi farlo No Salta no Ma è più bello fare il drift Va che drift Oddio Stanno sparando Gira Vai qua vicino No Rick Conta tutto su di noi No Ne ho preso fuoco Ma sta gente di mer No No Qualcuno scende a spingere ho finito la benzina allora bisogna prendere un'altra macchina e andare addosso hai capito cosa bisogna fare si lo sto facendo signora scenda dalla macchina vai piglia un'altra macchina guarda io rimango in macchina non so quanto ti conviene no grande Darko vai vai torniamo dentro bravo Darko via via abbiamo ammazzato una via vai vai si è un vicino è lì è lì F ciao Kizu ciao grandissimo spaccato oddio vai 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 dentro che quelli hanno fatto gli sciocchi vai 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 prendetevi la macchina aspettatemi che sono a piedi uccidetelo io sono morta no ma dai ma non ci posso me mi hanno ucciso a sinistra ma a sinistra eh io ti ho consegnato la roba a sinistra io per rimanere in macchina sono morta no sei rimasta in macchina tutti alla G forse ce l'ho fatta consegnare forse ok io l'ho consegnata una attento che lì c'è Lara se non siete andati a prendere quella a 300 metri ecco vai addosso vai addosso vai addosso ma chi è era uno non era uno guardalo ok si si destra no dove vai non sinistra Lara no che li blocchi vai eravamo noi quelli ma che figata vai vai addosso eh ma cazzarola ma me fate far manovra ma io non lo so non ho pensato l'antico de macchina non stasci stasci guardalo guardalo maledetto maledetto oh l'ho fatto esplodere ogni tanto mi scappa oh l'ho ucciso l'ho ucciso 3 2 1 abbiamo vinto eh abbiamo vinto no che hai vinto non hai consegnato niente abbiamo vinto abbiamo vinto ho sbloccato un uovo scorventi ho sbloccato un uovo chi è questa Lara sono io sono io non mi sparare sono io cosa fai con l'ovetto kinder ma che cazzo è la mia macchina la macchina la macchina non vado jingle bell jingle bell ciao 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 ciao